Alla mannuzza mia, mammuzza mia, nemmeno un attimo posso stare senza te, ti ascuto, sento sempre la calore del tuo corpo quando il tuo petto mi estrincivi e quando le tue capicchie mi pascivi, sì è proprio così mannuzza mia, tu mi daste la vita a risicare la tua, come fanno tutte le magie del mondo che rischiano la vita di me per dare una vita nuova. Ora che all'improvviso in punta di pede hai tolto il disturbo e tenacchianaste nel paradiso, lasciando i nostri figli supprisi in preda a grande dispiacere e dolore, ora che siamo avanti negli anni, coi malati e coi stanco, sentiamo tutta la tua mancanza e allora ci rivolgemo con un filo di voci, le mani rinunciuti e coi lacrime che ci scendono le nostre famiglie. faccia, ti domandiamo, aiuto, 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 solo a te, ma giuzza mia.